Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i Teletubbies tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro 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 Teletubbies È l'ora dei Teletubbies È l'ora dei Teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy La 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 Teletubbies Teletubbies Tano Ciao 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 Tante coccole Oh oh Dove sono andati i Teletubbies? Teletubbies La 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 Oh! Uh-oh! Oh! Huh? Ha-ha-ha! Winky-winky! Pipsy! Ha! Lala! Oh! Oh! Guarda! Oh! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Siamo nel bosco senza scarpe né calzini! Vieni, Penelope! Non correte! Camminate lentamente! Come vi sembra? Sembra molto fredda! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero! Tieniti! Opla! Penelope! Fai attenzione! Come si scende? Devi... Devi fare un salto e scendi! Oh! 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 Accidenti! Che salto! Daniel ha lasciato le sue impronte! Devo seguire il sentiero! Ci sono dei sassi! Lo sto facendo tutto da sola! Sto arrivando! Ora cammino nella pozzanghera! L'acqua è fredda! Saltate anche voi con me nella pozzanghera? Anche io! Guarda, mamma! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi, Penelope! Sono pieni di fango! Ehi, guarda! Ho trovato dove possiamo arrabbicarci! Guarda! C'è un rubinetto! Guarda! Finito! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero! Salto nella pozzanghera! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi, Penelope! C'è un rubinetto! Guarda! Ciao! Ciao, ciao! Oh! Oh-oh! Che cos'è? Un giorno a Teletabilandia, Lala aveva i piedi pieni di fango! Oh! Acci d'erbolina! Poi è apparso qualcosa da molto lontano! Oh! Oh! Che cos'è? Oh! Che cos'è? Era un tappeto! Oh! Un tappeto! Un bel tappeto! Ah-ah-ah! Che bel tappeto! Lala voleva camminare sul tappeto! Oh-oh-oh! Lala cammina sul tappeto! Oh-oh! La-la-la-la! La-la-la-la-la-la! Lala sul tappeto! Oh! Oh! Guardate! Lala ha lasciato le sue impronte sul tappeto! Oh-oh! Il tappeto ora è pieno di fango! Oh-oh! Tappeto con fango! Oh-oh! Lala sapeva cosa fare e cantava una canzone speciale! Oh! Lala canzone speciale! Ah-ah-ah-ah! La-la-la-la-la! Tappeto! La-la-la-la-la! Tappeto! La-la-la-la-la-la! Tappeto! Ora il tappeto era pulito! Ah-ah! Tutto pulito! Che tappeto pulito! Tappeto pulito! E poi il tappeto era scomparso! Oh! Non c'è più! Ciao-ciao, tappeto! Poi Lala sentiva uno squillo! Oh! Era il tappi telefono! Oh! Tappi telefono! Tappi telefono! Oh! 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 tabbitelefono tabbitelefono tappi telefono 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 sveglia tappi telefono Tabbi Telefono! Tabbi Telefono! Trin, trin, trin! Tabbi Telefono! Tabbi Telefono! Tabbi Telefono! Grazie, Dub Dub! Tabbi Telefono! Ciao, Dinky Winky! Ciao, Dipsy! Ciao, Po! Tabbi Telefono! A chi toccava rispondere al Tabbi Telefono? adesso era il turno di lana è l'ora del tuo ballo del capi telefono ciao ciao teletubbies ai teletubbies piace il ballo del tabi telefono e i teletubbies si vogliono molto bene tanti coccole tanti coccole è l'ora del tabi ciao ciao è l'ora del tabi ciao ciao nooo ciao ciao tinky winky ciao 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 dipsi ciao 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 lala ciao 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 po ciao ciao sette te sette te sette te nooo nooo ciao ciao teletubbies ciao ciao il sole tramonta gioca a nascondino ciao ciao teletubbies è l'ora del lettino ciao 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.